sì. Salvuccio! Finalmente! Ciao, papà. Ciao, figlio mio. Come stai? Bene, bene. Scusa per il ritardo, ma sai, la strada... Figurati. Livia, buongiorno. Grazie di essere venuta, grazie. Grazie a lei. Dicevo ora a Salvo che è un posto meraviglioso. Grazie, ma accomodatevi. Bel merito è tutto loro! Ah! Che bella gara! Allora, venica. Finalmente dovrete. Chi sei mio figlio, Salvuccio? Che ve ne pare? Signor Montabano, però figlio è più bello. Ma che dici, Concetta? Sei spiccicata e sputata a me quando ero picciotto. Spiccicata. Accomodatevi, prego. Prima però facciamo un bel brindisi. Alla salute di mio figlio Salvo e della sua bella fidanzata. Siete pronti? Via. Alla salute! Auguri, auguri. Se già ci sei, simpatica magari, dici la tua mamma se ti vuoi maritare. Era tutto buonissimo, ma mi sa che ho mangiato troppo. Tutta salute. Tu sei di appetito buono come mia. Oh, Salvo, è bella che tu sei, Livia, eh? Non te la lascerò scappare, Salvo. Va bene che sei giovane, ma alla tua età uno deve pure pensare a costruire qualcosa. Che so, magari una bella famiglia. Proprio tu mi vieni a parlare del matrimonio, di famiglia. Proprio non ci riesci a perdonarmi. Ma tu che ne sai? Io tua madre l'ho amata moltissimo. A me non mi interessa il marito che sei stato. Ti conosco come padre e questo mi è bastato. E ancora? Ma come fai a giudicare? Ho fatto degli errori, lo so. Ma tu non puoi... Ma chi vuoi mia? Eh? Io mi faccio la vita a me, lasciami stare. Ah, certo. Perché ormai io nella tua vita non esisto più. È cancellato. Salvo ero giovane. Ed ero rimasto solo. Ho sbagliato, lo so, e me ne pento. Ma tu non mi puoi trattare così, io sono tuo padre. Ma ti scoppio tutta, ora stavo che devi fare il genitore, eh? A così all'improvviso. È troppo tardi, mi dispiace. Quando avevo bisogno di te, quando avevo bisogno di un padre, tu non c'eri, non ci sei mai stato. Sono cresciuto senza di te. Perché avessero a cancellare le cose ora? Puoi rallentare, per favore? Forse è meglio seguire tu.